pronta 10 5 4 3 2 1 vai 50 ritardo a destra 4 meno chiude stringi 30 chiude stringi 30 vai apri tornante sinistro apri vai tira eh stringi sinistra 2 sinistra 2 per accenno destro apri vai diventa 4 più vai 40 destra 4 lunga lunga chiude schiora alla fine chiude schiora alla fine e schiora accenno sinistro vai vai per destra 4 meno taglia 4 meno taglia 40 vai taglia vai per sinistra 3 lunga giro chiude poco schiora alla fine chiude poco schiora alla fine 20 destra 3 apri apri vai vai scorrere 50 vai destra 4 più vai 100 schiora sinistra 4 due tempi il secondo chiude poco 50 vai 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 schiora accenno sinistro subito destra 3 più apri 3 più apri vai scorrere 30 schiora destra 4 meno apri vai eh 4 meno apri vai piena destra 4 vai piena vai vai sfiora sinistra 5 per destra 4 più sfiora vai 40 vai stringi sinistra 3 più 3 più per destra 4 meno meno lunga chiude poco lunga chiude poco e stringi sinistra 3 più per destra 3 più per destra 3 gira aprila vai 40 fai scorrere aprila attenzione chicane sinistra come prima il tempo bravo attenzione sinistra 3 più lunga 3 più lunga e occhio se sporta e destra 4 più sfiora vai piena piena 20 destra 3 meno lunga sconnessa vai no no vai all'irlo guida vai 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 schiora sinistra 4 vai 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 per destra 3 più vai vai cerca di camminare e schiora molto sinistra 4 vai 4 vai per destra 4 20 vai vai che ce la fai e schiora sinistra 3 subito inversione destra vai tieni bene lo sterzo metteci un po' da forza dai vai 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 e sinistra 3 meno lunga vai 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 sinistra destra vai, 50, attenzione schiora sinistra 4, sinistra 4, per destra 4 più taglia 80, attenzione scicanna destra, 50, accenno destro, attenzione, stringi sinistra 3 più, 40, schiora sinistra 3, 60, schiora sinistra 4 più vai, 50, attenzione sinistra 3, gira, vai, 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 3 gira, 3, gira, e destra 3 più lunga apre, vai, lunga apre, e sfiora sinistra 4 più lunga lunga vai, lunga lunga vai, 40, attenzione scicanna sinistra, scicanna sinistra, attenzione destra 2, gira, che cazzata, vai, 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 cerca di anticipare, vai, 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 sei perso tutto, Hidroguida